Ecco la descrizione di una nuova esperienza, breve ma intensa quanto basta per tornare a casa pienamente rilassati. Scopriremo le terme libere di Segesta. Ci troviamo nel Trapanese, a pochi chilometri da Alcamo e Castellammare del Golfo. Imbocchiamo una strada sterrata alla destra della statale, dopo essere usciti ad Alcamo Ovest dall'autostrada, e attraversiamo coloratissime praterie e vigneti. E adesso a piedi. L'aria profuma di fiori di campo, violette e camomilla. Giungiamo poi a una foresta di canne, piante tipicamente acquatiche. Ed eccoci arrivati. Come speravamo, alle 19 circa sembra esserci poca gente. A quanto pare, il calore dell'acqua può giungere a circa 47 gradi centigradi. Il mio intento, però, non è solo quello di crogiolarmi nelle calde acque sulfuree, ma di capire meglio dove mi trovo. Allontanandomi di alcune decine di metri, giungo al fiume Caldo. Si tratta in realtà di un torrente che lambisce le piscine dove ci troviamo, le cui acque vengono riscaldate da una viva attività magmatica del sottosuolo. Finisce così un breve e ritemprante pomeriggio, trascorso a contatto con l'ambiente in un luogo mitico, frequentato da millenni come impianto termale naturale all'aperto. Ma siamo senz'altro pronti a programmare un prossimo ritorno per un'altra ora di puro relax.